Una canzone ha accompagnato la piccola bara bianca durante l'entrata nella chiesa di Fortogna, sopra il feretro una cascata di fiori bianchi. Tanti nel pomeriggio si sono riuniti per dare l'ultimo saluto a Niccolò Feltrin, ad accompagnarlo familiari, amici, genitori stretti l'uno all'altra. Una tragedia che ha sconvolto un'intera comunità che ancora si interroga su quanto accaduto, ponendosi quelle che il parroco durante l'omelia ha definito domande radicali che aleggiano nell'aria. E la domanda radicale ha più o meno questa forma qui. Che cos'è questo che è successo? Un destino? Una punizione? Peggio ancora, una vendetta? Sono tutti sospetti. Il parroco ricorda l'amore di Niccolò per la musica, passione trasmessa dai genitori che ancora prima che venisse alla luce cantavano al loro piccolo Buffalo Bill di De Gregori, e poi il suo sorriso e la sua grande generosità. Per esempio era capace di rinunciare a un biscotto per darlo a un bambino che non ce l'aveva. E sempre i genitori dicevano: ci ha fatto vedere le cose belle e semplici della vita. Quella felicità espressa nei piccoli gesti, come il gioco che il bimbo amava fare con le dita del papà. E papà diceva: mi ha insegnato che un dito gli bastava per essere felice. Niccolò e la sua luce che mai si spegnerà. Siamo figli della luce. E Niccolò splende così sulla nostra vita. Facciamo in modo che questa luce ci guidi sempre. Alla fine toccante la filastrocca dedicata al loro piccolo angelo dai genitori. Incontrerò l'amore, te lo giuro, te lo auguro e te lo giuro. Fermati, da chi ti vuole spogliare, che l'amore per me assomiglia molto a qualcuno che ti tiene la fronte mentre tu vomiti i giorni più duri. Allora vado,